Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo in presenza di mio cugino e mio compagno di classe Clevin, bella gamba Ora andiamo col video Cominciare con la box of an opening Box of an opening Prima tassa Tara Ma Tara ce l'ha, ce l'ha, ce l'ha, ce già Si banca il gioco, si banca E' appena arrivato il gioco Ma basta Oh, tre gemme Tre gemme Non male Due cazzo li prendi No Rade, quante gemme abbiamo? Ce la fai oggi, li fai bene Ha paura di Black Ricominciamo Uh, tre skip Tre Ottima Sto cavolo Bello Dai, l'ultima cassa Dopo vi facciamo sentire una cosa, eh Ma vaffanculo Mi ripassiamo dopo Ultima cassa Ultima mega cassa Sì, mega cassa Cassano Non mi devi conto No Non è quello l'è Eh, niente ragazzi E vi mandiamo col paese PAPA PORK Anche L'ultima cassa